la celeste patrona Santa Venera. Nel corso della sua lunga storia, la nostra città e diocesi hanno fatto sempre ricorso alla tua protezione, soprattutto nei momenti di maggiore difficoltà, sperimentando sempre il tuo conforto e la tua intercessione presso il Padre. Con la fede e la devozione dei nostri avi, che ti scelsero principale patrona di questa città e della diocesi di Acireale, innalziamo a te la nostra accorata preghiera. Guarda con benevolenza noi tuoi figli, ottienici dal Signore Gesù tuo sposo una fede forte per affrontare la prova, una speranza certa per saperla superare, una carità operosa che ci rende tutti solidali. Sii conforto a quanti in queste ore sono provati dalla calamità che nelle ultime ore ha sferzato il nostro territorio. Assisti coloro che hanno perduto le abitazioni, le aziende, il lavoro. Benedici gli sforzi di quanti stanno operando per limitare i danni, in modo particolare gli amministratori, i parroci, le forze dell'ordine e i volontari. Sul tuo esempio, martire venera, siano instancabili nel testimoniare la vittoria del bene sul male. Converti il cuore di chi continua a non avere cura della casa comune, affinché tutti contribuiamo a edificare la civiltà dell'amore. Proteggi la nostra Chiesa diocesana, l'amata terra di Sicilia e il tuo popolo devoto, che da oriente a occidente invoca la tua protezione. Santa Venera, accogli la nostra povera e umile preghiera, presentala al Padre nel Figlio per la potenza dello Spirito Santo e ottienici per i nostri meriti, non per i nostri meriti, ma per la tua infinita bontà, le grazie sospirate che umilmente ti chiediamo. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con tutti voi. Ringrazio il Sindaco che deve tornare a lavorare per ridare a noi più serenità, con la luce, non lo so che cosa, ma che vada a lavorare. E grazie a tutti, e noi rientriamo e rimettiamo la Santa cantando, inneggiando e pregando. Così sia. Cittadini!
giorno dedicato al martirio della nostra Santa Venera. E vogliamo ancora una volta elevare verso di lei la nostra preghiera. O martire glorioso, in questo 1880 anniversario tuo martirio, nel giorno in cui hai sigillato con stampo e la scelta di amore per Cristo tuo sposo, vogliamo elevare il nostro ringraziamento per la continua ed amorevole protezione verso questa tua città di Aciriani, che si onora di custodire le e che in tante occasioni nel corso della tua storia, segnata lì come oggi da momenti difficili e prove, ha sperimentato la tua potente preghiera di intercessione e protezione. Tu da sempre accogli i tuoi cittadini, che non ti stanno a sorella e amica, allontana per tutti voi devoti le ingiuste sofferenze, libera i nostri cuori da ogni forma di schiavitù e dall'attaccamento al peccato. Proteggi umano e venera i nostri giovani, liberi da ogni forma di dipendenza che affetta la loro vita e il loro futuro. Senti il cuore di coloro che praticano morte attraverso la produzione di armi, commercio di droga, usura, estorsione, mali terribili che affliggono la nostra società. Illumina le menti di lavori che responsabilità della nostra comunità, affinché possa avere la morte e il solo obiettivo del benessere. Dona a tutti noi forza e fermezza affinché ogni giorno siamo impegnati per la tutela responsabile del creato che da Dio ci è stato affidato per amare questa nostra città e comprendere, imparando a risanare non a degenerare, a segnare bellezze con inquinamento e distruzione. Apri le porte del nostro cuore perché possiamo essere sempre disponibili alle necessità dei nostri fratelli e vivono nella solitudine e nel bisogno. Conosco Apostolo, nel giorno del tuo martirio sono queste le grazie che ti comandiamo, fiduciosi che il Signore affronti la tua supplica da costruisce voce interna, esaudendo per tutte la nostra sentita e la curata preghiera. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Santa Venera, prega per noi, liberaci da ogni male. Per intercessione di Santa Venera vi benedica Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Cittadini di Israele.